No, mi si sta andando in giro il cervello Contenuto contro Doroku, contenuto, contenuto Mi ha dato il trip in cervello, mi ha dato il trip in cervello Contenutone ragazzi, Doroku L'abbiamo battuto le ultime quattro volte Però secondo me ragazzi oggi mi batterà Oggi secondo me mi batterà Doroku perché Non sono in forma quindi Oggi sarà la nostra sconfitta La nostra prima sconfitta secondo me Finta Andiamo dietro, perfetto Sbaglio o sta come il falco Però Compenso il fatto che sia scarso Con il fatto che non mi sto lavando quindi Secondo me ci sta Kikofino Alla mia, destra Dai 1-0 per lui La prima sconfitta contro Doroku, ti prego no Se no poi mi ranno a rompere i coglioni Dicendo che è più forte di me Speriamo di no, dai Allora, non ho boost Ne ha a bampare Piano Non venire a bampare, dai Mannaggia la miseria Allora Aspettiamo Doroku Bam 100 di boost ce l'abbiamo Molto molto easy Bam Finta Olè E siamo 1-1 Con un bel contrasto da parte mia Dai Comunque con tutti quelli che fanno i prof Copietà distributiva Fatelo voi Fatevo le radici Comunque Allora Continuiamo la partita Flammiamo dei bastardi 1-1 Sinistra Dai Non mi rompere Questo non puoi segnare così Cioè 100 di boost ce l'ho facile Oh 2-1 Ma Davide Doroku Ma no ti prego Ti prego Ti prego 99 no Non sono gli anni Da cui non si lava Purtroppo non ne ha 99 Ma ne ha 15 Sono i mesi Ti sei leggermente sbagliato Andiamo dietro 2-2 Brutto goal abbiamo preso qua Brutto goal sono un trimone Sono un fesso proprio Allora Ci facciamo Un chicco fino Alla mia destra E andiamo dietro Dai Bam Vai Doroku Vieni qua Bimbo ninja Vieni qua No bimbo ninja Non è un insulto Sappiate Il mio amico Delle superiori Chiamava tutti quanti Bimbo ninja Ma non per forza bimbi Cioè in generale Chiunque Però lì ho un bimbo ninja Al vero senso della parola Allora Dai Dai Anticipiamo con calma Facciamoci un piccolo E Godo Bampa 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 E niente ragazzi Aspettiamo Doroku E Vieni qua Facciamoci un bump Tattico 3 a 2 Dai Questo sta molto alto E' salito assai Rispetto all'altra volta Però vabbè Ci facciamo Un chicco fino Alla mia Sinistra No Bampo Bampo Eh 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 Allora Aspettiamo con calma Alziamo tatticamente Resettino Bam Bella parata qua Bella parata da parte sua Bravo lui Aspettiamo con calma 100 di boost Aspettiamo Aspettiamo Derku Bamete Dai Vatti a fare una doccia Anzi in realtà ora serve Bami una doccia Madonna Godo che ha missato Finta tattica Non ho boost Dai Derku Smettila Smettila Dai Non sei credibile Con questa Con questa macchina E con questo alpha boost Bampato No Finta Ok buono buono Non puoi fare un flick potente C'hai la Fennec Ti prego Allora La Fennec E' per fessi No vedi I flick della Fennec Fanno veramente sboccare In potenza In precisione Quello che volete Ma in potenza A me fanno veramente cacare I flick della Fennec Infatti per questo Non la uso mai Bam Vedi Voi mettere con una bella Pontiac Che tira stemine Grande Pontiac La macchina più forte del gioco E anche oggi Derku Andrà a casa Speriamo Kikofino Alla mia Sinistra Ok Buono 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 Ok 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 Allora Aspettiamo Derku Che ci passi questa palla facile Solo Esatto Solo la Fennec Degli arabi E' diversa Finta sotto Madonna che sta voittando Raga Finta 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 E E E E E No Ha guettato il reset Basta basta cazzeggiare Basta cazzeggiare Facciamo miserie Finta ancora Quando questo parte Nerd triple Ma ha distrutto Questo Nerd triple E' un mostro Non devo farmi bumpare Nel reset Domani Questo non lo pare Quando parte Infatti non devo fare la parte Noi tuoi regalasti I palloni stupidi Capito Quando sono stupido Purtroppo quando parto io Non serve a niente Parti due goal Bene Dai Apriamoci il busto a 100 Il busto è mio Palla mia Non venire a pushare Fatti i fatti tuoi Potrei bumparlo Niente Nemmeno Ah Fa un goal Tiriamola a lato Piano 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 Sto bustacendo Spawnato facile Allora La spostiamo piano E rip Bravo Derku Baaaa Comunque un favore Moderatori Quella persona Che avete sospeso Solamente Dieci minuti Sospendetela Per un giorno intero 24 ore Datele Bapro Bafangu 5 a 3 Il king di Benevento Appoggia La sua sacca scrotale Sulla testina Di Derku Finta Non ho busto Il busto è mio Non hai capito Non te lo prendi Sto busto tu Vuoi anticipare il king Non puoi Sacca scrotale La sacca scrotale È pronta Essere dimostrata No Il busto è mio Bello E anche questo è mio Bello Finta Ehi Ehi Vieni qua Ti bampo Ti bampo nuovamente Ciao Non mi vieni a bampare Però tu non vale Ah lui sta fuori Quasi autogall Rischio Brivido E ragazzi 6 a 3 Oh Non ha scritto GG ragazzi E adesso Adesso Guarda Adesso Venitevi a dire Che Doro Q è più forte di me Morititelo 5 su 5 5 su 5 Penso di aver chiuso L'argomento Doro Q Per sempre Per sempre Vi aspetto in live Tutti i giorni Nei link in descrizione Un bacione Basta idolatrare Gente che sa fare le clip Basta Oh Contenuto contro Zezonics Madonna Mi sta scoppiando la testa Seguo Noi abbiamo Ghost Che è un flammone Ole Grande kick off Da parte di Ghost Devo dire Complimenti Complimenti I miei più grandi complimenti Tanti auguri Grande Ghost Grazie mille Per aver fatto questo kick off Davvero Incredibile E già ieri Cioè già ieri Già partì prima Ha flammato il mate Ha scritto Un wow Ok non mi ricordo Cioè flammato Ha avuto un gesto Di schizza Di stizza Allora GG Seguo 1 a 1 Dai 2007 E 2002 Io sono 2002 Sto con una 2007 Quindi questo Il loro MMR Mi rispecchia pienamente Godo PEM Troppo facile per il boss 2 a 1 Vai A dormire A dormire Allora Ci facciamo Un kick offino Alla mia Destra Mannaglia Mannaglia Andiamo dietro Piano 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 Alziamo sta palla in mezzo Via Vai mate Puoi tirare Uff Facciamoci una finta Calma La radice di 686 Fa 26.2 circa E vai Ghost Pensaci tu Bam Bravo Ghost Alzala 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 Bravissimo Perfetto Bam E niente ragazzi E' finita E' finita Bravo Uh Una laggata Clamorosa Vai vai Butta la mid Sai il coraggio Mannaggia Finta PEM Aspettiamo ancora con calma Facciamoci questo fake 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 Oh Palla in mezzo per il mate Gula assorto Stai un po' più vicino Alla prossima volta Mi volevi venire Mi volevi venire dietro Non lo so E domani La butto solamente in mezzo E' arrivato Dai Niente Andiamo dietro con molta calma Bravo go Forse ragazzi E' giunto il momento Di fare un piccolo Flicchettino Male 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 Andiamo dietro Aspettiamo un attimo Eh Che dire ragazzi Difesa impeccabile Da parte del king Come sempre Bampiamo Difesa impeccabile Contropiede impeccabile No Io ho rubato il goal Non l'ho fatta apposta Non so se l'avrebbe recuperato In tempo Volevo solo fare un perfil Per andare a bampare No per forse L'ho recuperato Non lo so Va bene Nel dubbio Va bene lo stesso Sti cazzi Per tutti quelli Che hanno rubato a me Seguo Bravo govs E il king Ce l'ha easy Bam Godo Perfetto Mannaglia Mannaglia Non ce l'ho Aiuto Aspettiamo un attimo Govs Bravissimo Bravo Non ho boost Non ho niente È il momento di attivare L'ultra estinto Nel king E quello qua Lasciamela Non mi tagliare Brutto scemo Più scemo Che brutto E più brutto Che scemo Tutto e due 50 e 50 Brutto e scemo Non ho boost Allora Zezonix Mamma che parata Ragazzi Mamma che lettura Dell'azione Saranno piangendo Questa parata Incredibile Ancora Si puscia Preflipino Ah Abbandonata Dai basta Ti stai facendo Humilare troppo Io hanno abbandonato Veramente Due minuti di partita Vabbò Digi lo stesso Un bacione Allora Posso fare Un piccolo Ceiling Minchia Io l'ho schiaffato In faccia Proprio Camiseria Che bel Seiling Questa sarà Molto clean Come giocata Tocco Davvero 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 Clean